Tu sei pazzo da furta, dalle gare! Grazie per la visione! Grazie per la visione! In posta, sinistra 4, sfiora subito, destra 2, chiude, non tagliare! Due, chiude! Oh, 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 oh! Ok, buona! Vai avanti! Vaffanculo! Vai, tranquillo! Due, sinistra 4, tieni! Per, destra 3, per sinistra 4, uscita su dosso! 50, destra 5, corta, non tagliare! 50, destra 4, corta, in sinistra 5, corta, sfiora! 80, casa, molta attenzione, sinistra 2, chiude molto! 50, sinistra 5, tieni subito, destra 5, corta, 5, corta, 80, sinistra 4, chiude, in ritardo, destra 2, chiude! 50, per sinistra e destra, piena, per sinistra 2, chiude, lascia, no! 80, sinistra 6, 6, per accenno destro, in destra 4, in destra 6, due tempi, in rovescio, destra 4, chiude, corta, per sinistra 3, occhio, 3 occhio! 80, in ritardo, sinistra 3, chiude, molto no! In destra 6, 100, reit, destra 3, chiude, reit, 3 chiude, com'è? Com'è? 50, sinistra 6, corta, sfiora, 50, cartello sinistra 2, chiude, per destra 3, non tagliare, 3 non tagliare, per sinistra 4, corta, 100, con dosso, stai sinistro, 50! Destra 5, no, per sinistra 4, sfiora, e accenno destro su dosso, 50, destra 3, destra 2, su ponte, per sinistra 2, chiude, in destra 5, non tagliare, 5 non tagliare, per sinistra 5, corta, 5 corta, no! In sinistra 6, in sinistra 4, corta, 50, sinistra 3, subito, tornante destro, no! 50, sinistra 2, chiude molto, 2 chiude molto, in destra 3, lunga, tieni, 3 lunga, tieni, per sinistra 3, tieni lunga, 3 tieni lunga, in accenno destro, in molta attenzione sinistra 2, chiude, non tagliare, per destra 2, chiude, occhio interno, no! In uscita, 80 destri, pianta a destra 2, chiude, non tagliare, per sinistra 2, chiude, 2 chiude, 50, sinistra 6, per destra 6, su ponte chiude, 3 tieni, per sinistra 3, chiude, corta, 3 chiude, corta, in destra 3, tieni, non tagliare, In sinistra 3, chiude, 3 chiude, in sinistra 3, chiude molto, corta, 50, sinistra piena, per ritardo a destra 2, chiude, non tagliare, subito, tornante sinistra, no! interno, in sinistra 6, non tagliare, per destra 2, chiude, non stringere, 80 misti, sinistra 5, per destra 3, chiude secca, 200, Albiri, tone, destro, inganna, per sinistra 6, secca, 50, cartello ritardo, sinistra 5, corta, 50, imposta, destra 3, tieni, subito, sinistra 1, no, interno, 1, no, interno, circa 20 secondi, abbiamo perso, per accenno destro, non tagliare, per sinistra 2, tieni, per destra 5, non tagliare, per sinistra 4, per destra 3, lunga lunga, tieni, no, in sinistra 3, chiude, in fondo, 3 chiude, in fondo, in destra 3, chiude, non tagliare, 50, sinistra 6, 50, sinistra 2, chiude, attenzione, per destra 3, no, interno, 50, destra 2, chiude, non tagliare, per sinistra piena, in sinistra 2, chiude, corta, non tagliare, per destra 6, 80, vista, al muro, sinistra 3, chiude, sfiora, 50, sinistra 3, chiude, per destra 6, secca, non tagliare, 80, destra 3, chiude, corta, non tagliare, 100, imposta, destra 4, no, per sinistra 5, secca, 50, destra 4, in ritardo, sinistra 3, chiude, corta, 100, misti, al rosso, destra 3, chiude, corta, no, per sinistra 6, sfiora in uscita, subito, destra 6, rei, sinistra 3, secca, 50, imposta, 3, secca, 50, imposta, torno in sinistro, 50, tornate destro, rosso, 6, 21,